No, no, io a lei, io le vengo direttoli, piacerebbe un giorno uscire insieme per caso, quando andiamo in fiera, mangiamo qualcosa insieme A quale fiera? Qualsiasi Qualsiasi? No, no, sincero, sincero Aspetta, aspetta un'attima, aspetta un'attima Non sto capendo io Allora, cioè, ma adesso tu Tu cosa te ne frega, fra, tre me e lei, fra E tre me e lei, ho capito? Che andiamo in fiera insieme, fra, ci incontriamo, vecchio, ho capito? Andiamo a mangiare qualcosa insieme, chissà, un aperitivo Eh, vecchio, ho capito? Io me ne vado a casa, lei è a casa Oye, ma non, tre me e lei Devo sempre pensare male, ragazzi, con queste cose Holy shit Aspetta, io già, già avevo detto la prossima chera Ci hanno dato tutto, voi vengo anch'io, sicuro, si fa un casino Ma è sicuro? Se ci sei tu, io vengo subito Quindi? Non ho capito, ma in che senso vieni subito, money Vengo subito da lei, arrivo, vengo lì, capito? Vengo in fiera Madonna mia, ma che avete, ragazzi? Sai che cosa mi stavo guardando prima? Sex step Ero, ero sempre, c'era, c'era, c'era della roba assurda C'era gente che non, che non, che non faceva l'amore da tre anni Che, che, che è lì che litiga Io perché non mi vuoi più, non mi vuoi più Ecco perché è arrivato in fogliato Ecco perché è arrivato in quinta Sì, c'era gente che vuole fare fichi, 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 fichi Ho staccato subito tutto Ma, cioè, ma, cioè, adesso spiegami Perché sei arrivato E subito No, ma perché la vedo, la, la vedo sempre qui, hai capito? Io la vedo sempre qua, tra di noi, hai capito? Mi, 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 mi sarebbe bello dire delle belle parole a lei C'è una ragazza Io, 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 io Sto laggando, raga, sto laggando Intanto attiva il microfono in live che non si si sente Primo Devi attivare il microfono No, comunque dicevo, veramente Sei una bella ragazza Mi piacerebbe uscire con te Non è Quando vengo in fiera, alla fine, no? Così dopo Ho caldo Ho caldo Ho caldo, lui dice Ho caldo Ho caldo Io sto sudando dappertutto, eh Non mi rendete conto Ho caldo, no, basta, ma ha sciolto Ma ha sciolto con questo ho caldo, ragazzi Ho una donna Ha detto, vabbè, però Però io prima Ho sentito Che Kat, quando tu vedi che gli hai detto Vuoi uscire con me Lei ti ha detto Lo dici a tutte Guardalo, guardalo Sto morendo Allora, a tutte, a tutte no Quasi a tutte Ma diciamo a te Ma con te è diverso Con te lo troviamo in fiera Facciamo una nostra fiera E dopodiché andiamo a mangiare qualcosa insieme Senza tec tec Se vada, vada Essere da solo Perché non ti dite anche a me Ok, capito? Fasfazza Hai capito? Allora, aspettate però Ragazzi Allora, io Diciamo Organizziamo una fiera Capito? Dove ci sono io Facciamo i contatti Sponsor Organizziamo cose E dopo la fiera Dopo il lavoro e tutto A voi prendete E mi lasciate da solo Ma te lo sta dicendo lui Lo sta dicendo lui No, ascolta Kat, lascia stare lui Lui è famoso Sì, ci sta Ma anche io sto diventando famoso Quindi Kat Ma io te Ma Allora Allora Io ti dico Io sono già impegnato Capito? Cioè io È per quello È per quello Però io dico Sì, ho capito Ma non voglio fare il terzo incomodo Dovete rimanere amici No, no Scusami un attimo Tu scusa Allora io esco con lei Vado a mangiare Prendo un aperitivo Tu in mezzo lì Che cosa fai? Che ci guardi? No, dovete rimanere amici Dovete rimanere amici Ma che ne sai Quei tu tra amici Può nascere qualcosa? Che cavolo li sai? Chi sta impazzendo in casa? Sta impazzendo Guardate prima Sextap Lì sto Sto in un visito Io Voglio anche io Una relazione Voglio una relazione Wireless Sto in casa io Ma stai pazzo? È per questo Che l'altra sera Iscritto qualcuno Mi dà la buonanotte Sì Perché nessuno Mi dà la buonanotte A te che gli danno Sopra buonanotte Buongiorno Buon beneggio E guardo lo Skype insieme Non funziona così Aspetta Aspetta Non è per fare La rompipalle No Devi trovare Una persona Puoi mai dire mai Nel senso Magari Non voglio mettere Carmi al cuoco Adesso Stavamo scherzando C'è delle parti Abbiamo scherzato Ma comunque Che ne sapete Che può nascere qualcosa Tra me e Kat ragazzi Ecco vedi Altro che scherzare Questo Scusatemi Che ne sapete Che può nascere È un feeling E poi se no c'è il feeling Non è che potete Non è un figlio È un feeling Feeling Connessione Allora Io vi dico solamente Che Kat ha i capelli colorati Money ha i capelli colorati Kat è pallida Stai zitto Fammi parlare Kat è pallida Money è pallido Ok Kat è stupida Che dice che si passa Con i semafori rossi Money dice che la mucca Beve il latte Cioè ci sono troppe cose in comune Che capito Io non ci sono mai più Una cosa vedi Che non è in comune Cosa Una cosa Una e basta Che vi fa di differenza Ok Cos'è Money è pieno di soldi Kat un po' meno Ma non è un problema Che mandiamo tutto C'è Paypal N26 Postbank Western Union C'è tutto Che capito Una ragazza Come Kat Non va sprecata Sì però Io ti dico solamente Una cosa Guarda io dico una cosa Poi lascio parlare Kat Io dico Guarda allora Però a me non mi va Che andiamo in fiera Finiamo di fare Lo show e tutto E vabbè Io sto lì così A guardarvi Perché voi fate Gni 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 E gni gni Ma scusa Allora Gni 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 No scusami Per esempio Io le tracce baciamo Cosa c'entra Cos'è quello baciato Che anche te Come ti baci No no Io vi faccio le foto Io vi faccio le foto Conoscendolo Fa il video Eh ma lui è qualsiasi cosa È un video Sì Tu vai in bagno Lui ti firma anche in bagno C'è un video YouTube Tendenza Lui pensa Solo questo Pensa Non ce la faccio io Cosa che faccio È fuori di testa ragazzi Qualsiasi cosa ci fa un video E per questo qualche volta Vi giuro Giuro Su wallah Che qualche volta Quando vedo Vedo la mia telecamera Ancora con la luce bianca Dico Forse è te che mi sta guardando Spengo Tolgo la corrente Proprio la ciabatta Tolgo la corrente Poi in stato i fili Dico Non si sa mai Che c'è qualcosa qua Un video Io me lo aspetterei Io me lo aspetterei Eh sì Uno come lui Non si sa mai Non si sa mai Chama un hacker Che ti formata Sta roba qui Ti mette le microchip Tutte le webcam Funziona Io mentre sono sul letto A dormire Lui che li filma Il video di tendenza Questo Allora io gli dico così Mentre Aspetta però Adesso abbiamo sentito Solamente te Che c'è che ti fai I tuoi viaggi mentali Ma Kat Non ha ancora detto niente Poverino Non è mica un oggetto No Vai Kat Allora Come la pensi tu Kat Allora Allora io sono dell'idea Quindi Si ride Si scherza Ma anche la verità Che secondo me Io capisco Che vuoi una persona Anche a me Ti sarebbe avere una persona Però Però Alla Alla free hand zone Alla free hand zone Per una mano Per una mano Soffrenzonare con amore Non preoccuparti Però Allora Aspetta Aspetta Silenzio Silenzio Allora Però aspetta Kat Kat Stai attento a quello che dici Perché questo poi Non vorrà mai più registrare Un video con me O con te Stai attento No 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 Dico anche mai dire mai Non l'ho mai visto Quindi non lo so Non posso dire sì o no Allora tranquilla Tranquilla che tu Non sei più alta di lui Ok Perché lui è alto tipo come me Ok Perciò tu non sei più alta di lui Vai Poi Dico solo Che quando vuoi una persona accanto Devi trovarti Quella persona Con cui ci stai bene Con cui sai di poterci ridere e scherzare Con cui sai di averci una complicità Che ne sai Magari ci sono dei dati di me Che non ti potrebbero piacere Non guardare solo la copertura Ma lui piace la tua La tua B A lui piace tutto Ascolta Ascolta Tutto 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 Non è problema Capito Cioè per solito Sono L'hotel Quattro stelle Cinque Terme Qualsiasi cosa Si fa tutto Canone di bellezza Se c'è qualche problema Lo sistemiamo No problem Chirurgia Qualsiasi cosa Si sistema Tutto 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 si sistema Tutto Quindi uggire Che sei subito al volo Pam Facciamo i nasi Bocche Tutto Ti sta comprando Ti sta comprando Ma che ti sta comprando Dovrebbe vedermi la mattina Cambiarebbe idea Questo è Ne sono certa Anch'io la mattina C'è i cappelli tutti sparati La faccia tutta gonfia Non è normale È normale È normale È normale È normale Non si sa mai Io voglio uno che mi dà la buonanotte Mi chiama Anche lei Guardiamo insieme È un film Su watch together Come fa Io mai Ecco perché è triggerato È triggerato È normale L'altro giorno Mi fa Vieni a giocare con me Alla sera E gli ho detto No sai com'è Sto guardando con la mia ragazza Comunque siamo su Skype E vediamo C'è tipo Un'estensione di Netflix Che te lo fa vedere insieme Capito? Sì Ha lo stesso minutaggio e tutto E da lì si è triggerato Allora anche lui E li sta cercando qualcuno Con cui guardare Netflix Tutti Tutti C'hanno i cosi Come si chiamano Che non vorrei Che lui e non Qua se lo banano È un problema Non voglio Voglio una ragazza Ragazzi Voglio una ragazza Che anche lei Ha capito Ha un cuore Può capirmi Posso capirla Niente Non si trova niente Ma su sto web Non si trova niente Vi giuro Ma neanche fuori Non le voglio Voglio qualcuna qua Nel web Che gioca anche lei Capito come Gioca a forte Niente Non la trovo ragazzi Non lo so Se qualcuna In questa chat Mi scrive su Instagram Ragazzi Mi chiamano money Se è maggiore Non è essere maggiore Ragazza Mi hai detto Mi hai trovato una ragazza Sì Ma ho detto in generale Capito Se c'è una Non ti va bene Stare con me C'è una ragazza in chat Ma aspetta Che non ti ha mica Ancora detto di no Sentiamo Eh ma io Non mi vuole Non mi vuole Aspetta Sentiamo Che cosa ha da dire